Ciao ragazzi, sono Cristian Mevola, musicista, cantautore e compositore di Roma. Vivo la musica come una passione, come uno squab, come una vera e propria necessità. Magari vi trovate in giro per Roma come artista di strada, in teatro come musicista o in tantissime serate dal vivo in Italia e chissà, magari anche all'estero. Vi presento Amaro Amore, il mio ultimo album di Donama, Giro Spettacoli di Story di Music, un album che racconta l'amore senza piangersi troppo addosso, con realismo, romanticismo ed una dose di ironia. Potete trovarvi inoltre anche nel web come Chris Vola con tantissimi brani strumentali e non solo. Non mi resta che augurarvi buona musica e buona vita. Vi aspetto. Amaro Amore